fa mille disagi, mille difetti, mi dice che è finita e che vorrebbe che io scrivessi una canzone al riguardo. E io dico, vabbè, è una bella sfida, mi stai dando la tua sfera privata in mano per farne qualcosa. Mi intrigava la cosa. Ha scritto in un PS, ma vorresti scrivere una canzone al riguardo di questa storia? E ho detto, vabbè, una sfida, ci sta. Poi secondo PS dice, però se deciderai di scrivere una canzone riguardo questa mia storia d'amore terminata, voglio che dici che lui, il mio ex, mi ha insegnato la differenza tra le ciliegie e le arancine. Al che mi sono detto, ma quale cazzo è la differenza tra le ciliegie e le arancine? Io vi giuro, non la so ancora ad oggi. Però dall'altra parte mi sono detto anche un'altra cosa. Ho pensato, d'altronde tutte le storie d'amore hanno al loro interno qualcosa di strano, di pazzo, di assurdo, o anche solo di stupido, di piccolo, di insignificante, un nomignolo, una strada secondaria magari, buia, un giorno dell'anno, una marmellata numero 25, no? Non direbbe Cesare. Non deve per forza avere senso per avere un significato. E quello che ci insegna questa canzone è proprio questo. Quindi cantiamola senza saperne il senso. Pastello bianco. Grazie. E se mai mi sto piangere, sappi che ogni visione ottica, stavo solo togliendo il mare dai miei occhi, perché ogni tanto per andare avanti sai, bisogna lasciar perdere i vecchi ricordi. Mi chiedi come stai, non te lo dirò, il nostro vecchio gioco era di non parlare mai, meno se anche mi perdi, interrogati a perdiare. I tuoi segreti tuoi anche li accorterai, che rimani sempre a metà su che vuoi fare. Insieme! Per favore non piangere, non ci rimanere mai, che noi due ci conosciamo bene, dalla prima elementare. E scrivevo tutti i miei segreti, col pastello bianco sul diario, speravo che venisse pure un altro, e ti giuro sto ancora aspettando. Don't stop.